Musica Volete farvi la squadra dei vostri sogni e non avete crediti? Golda.com far per voi e con il codice Joker avrete un piccolo sconticino Ciao a tutti ragazzi, ben ritornati dal vostro Joker, siamo ritornati sulla Road to Division 1 Allora ragazzi ci rimangono tre partite di cui dobbiamo vincere tutte e tre per essere promossi in divisione 1 Magari ragazzi, magari veramente mancano tre partite perché sono andato un po' avanti nella divisione L'ho pareggiata una partita quindi ragazzi me ne mancano tre Vediamo un po' se ci riusciamo Oh Roma-Lazio, attenzione ragazzi Attenzione, questa la devo vincere proprio a prescinde A prescindere da dove vincere ragazzi, speriamo bene, vediamo un po' che c'ha questo Curva Nord 83-82 L'intesa è un po' una merda Però ragazzi dobbiamo stare attento perché c'è una squadra molto Cioè l'intesa è spancolizzata Però c'ha Noia e Rimporta in prestito Rodriguez in prestito e Bello in prestito Non c'è un cazzo questo, c'è tutto in prestito Vabbè Cristiano Ronaldo Ci provo subito ragazzi Ci provo subito una bomba Ronaldo Vai, vai, vai Questa dobbiamo vincerla, assolutamente Assolutamente Mamma mia Oh, calcio d'angolo Calcio d'angolo invece, vai così Vai così Vai, grande Nooo, ve lo fa Eh, lo so ragazzi, ve lo fa Prova a fare una piccola tattica, diciamo Eh, lo sapevo che rientravi Lo sapevo che rientravi Attenzione ai contropiedi Attenzione ai contropiedi ragazzi Vai, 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 vai Io l'abbiamo spizzata la palla Grandissimo, perfetto Madonna mia Questi Oh, io mi domandano Una cosa solo Voglio sapere una sola cosa Com'è possibile ragazzi Questi si fanno un calcio di filtrante E fanno un gol Io BUUUUU Va bene, va bene Non demordiamo 1-0 Non è nulla Non è nulla 1-0 Vai Vai Benzemino Vai Benzemino Oh che c***o Aii Oh no E vabbè E vabbè E vabbè E vabbè E vabbè Cazzo Ma li prendo tutti Io li pali Ma perché Ma che c'ho la fabbrica Questo che mi ha sbragato Che è successo Vai vai Benzemà Vai Benzemà Vai Benzemà Cavolo Porca miseria Sì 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 Dove il pareggio Vabbè Faffalculo Noyer Vabbè Faffalculo Dai cavolo Porca miseria Ma che davvero Non riesco a segnare Porco giù Dao Grande Benzemà Vai Alba Vai Alba Al centro Al centro Mamma mia Mamma mia 2 a 1 Bale Che gol mi ha fatto Bale Fammi rivedere Che sto curioso Mamma mia Bale Mamma mia Perché ho parlato così Eh Metti in pausa adesso Metti in pausa Cristiano Cristiano Caricato Madonna mia Mi è arrivata in casa La palla Porca puttana Che Che tiro storto Che ho fatto Con Cristiano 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 Ronaldo Ronaldo Il 3 a 1 Il 3 a 1 Ro Nado Ro Nado Cavolo Vai così Lo so rega Sono impazzito Vai così Cavolo 3 a 1 Minchia Ma questo fa dei filtranti assurdi Oh Meno male Grande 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 Ancora Uh Bello Vai così Dai ragazzi Dai che ce la possiamo fare Vai che ce la possiamo fare Vai così Benzema Vai così Benzema Benzemino Benzemino Bene Rigore Rigore Te ho fatto pure così Sì Rigore Ed espulso Ciao Bello Ciao Bello L'ottantasesimo E mo dobbiamo concludere Questa partita Con un rigore Dai Cristiano Dai Cristiano Non lo possiamo sbagliare Neuer Mamma mia C'è Neuer in porta Cristiano Oh Mi metto un piede Regà Mi metto un piede Che sto pronto Resulta Io Io Giocherino Giocherino Tiene una stecca A sinistra Ok era Era tutto uno scherzo Quello del rigore Cristiano Ronaldo Cristiano Ronaldo Vaffanculo Dai Che cazzo Di pallopresa Adesso Rodríguez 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 Un gol Clamoroso Di Rodríguez Di Rodríguez Vai così Cazzo Perfetto Rodríguez Sbaglia Un rigore assurdo Giocherino Ma si rifà subito Con un gol Pauroso Di James Rodríguez Al novantesimo Finisce qua Finisce la partita Mi dispiace Ma non potevo perdere A prescinde Non dovevo perdere Questo ce l'ho scritto Dalla Lazio Io ce l'ho scritto Dalla Roma E non devo perdere A prescinde 4 a 1 4 a 1 Intanto siamo salvi Nella divisione Abbiamo preso I nostri 12 punti Non è finita Me l'ha distrutto di nuovo Non è finita Però ragazzi Vediamo se Facciamo anche il quinto Ecco Fatti Non è finita Meglio che finisce Meglio che finisce Che abbiamo dato Un grande distacco Perché penso Che se stavo 2 a 1 E mi ha segnato Al novantesimo Piavorpad Lo tiravo fuori Dalla finestra Dai va bene così Abbiamo sempre vinto Noi ragazzi Abbiamo sempre vinto E siamo Abbiamo mantenuto Questa divisione L'abbiamo mantenuta Eh bello Fischia Grande così E vince la prima partita Giocherino Fammi cambiare Questo numero A Cristiano Ronaldo Perché non lo posso Vede con il 10 C'avete ragione pure voi Cambiamo subito Il numero di Magliari Di Ronaldo Guarda me sta incazzato Perché io ho messo il 10 Ma andiamo con la nostra Seconda partita 8600 Me coglioni BOM Yaya Toure Man of the match Hazard Bale Aguero Rodriguez Di Maria Trishy Davide Luiz Diego Silva Carvajal Sirigu E qui ci fa il culo Ragazzi A meno che Con il fatto che ho messo La maglia numero 7 A Cristiano Ronaldo Che giustamente Gli aspetta quella Potremmo vincere Potremmo vincere Ma il gioco Bale Beh non è rigore What What Fuck Come fanno a essere rigore Bello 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 Mi si è smarcavo tutti Raga Porca miseria Mi si è smarcavo tutti Ma non capisco Veramente quello Pensavo fosse rigore Raga Vi giuro Pensavo fosse rigore Avevo tirato una stecca Invece mi ha messo il piedino Mezzo al pallone Mi ha fatto il ciupaccià Qui è stato veramente bravo 1-0 meritato ragazzi Mamma mia dai Joker Dai che ce la possiamo fare Un gol dopo l'altro ragazzi Un gol dopo l'altro Questa immaginavo che la perdevo Mannaggia la miseria Mannaggia la miseria Questa è veramente difficile Raga questo Se la sa gioca Veramente molto bene Ho provato pure Tanto Io comunque gli dava rigore A Priscinde Perché Gli avevo distrutto con piche Bello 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 ragazzi Qua veramente combattuta Madonna Gli ho fatto quella scivolata Raga assurda Vai Benzema Bello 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 Benzema E vaffanculo Con sti pali Basta Basta Ma che ce la possiamo fare Ma che ce la possiamo fare Il gol della merda Che poi non è il gol della merda Ma va bene lo stesso Bello 2-1 Vai cavolo Vai cavolo Che ce la possiamo fare Bello Bello regà Niente C'è niente da fare Sta partita Non c'è niente da fare Chi ha tirato Gli aiuterei Porco du Ha tirato Staccia fattata Gli aiuterei Porca miseria Ragazzi Niente È una cannonata davvero Ma guarda che ha tirato Da fermo quasi Boom Porco giuda Ragazzi Ma chi Che cosa sta succedendo Dai vabbè Che gioco di merda Ragazzi Però veramente Che gioco di merda Ragazzi Che può essere Guarda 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 Guardate Guardate che roba Che schifo Che giuro È una cosa È una cosa assurda Sto gioco È una cosa assurda Poi si è baggato Spero che sia sbaggato Grazie Tanto ormai abbiamo finito Va bene dai Novantesimo ragazzi Questa l'abbiamo persa Purtroppo non possiamo più vincere la divisione Ma almeno l'abbiamo mantenuta E finisce Finisce Ha giocato molto bene il mio avversario È stato veramente Forte ragazzi Veramente bravo Niente che diri Io spero che questo appuntamento Vi sia piaciuto Tralasciando andando il bug Quindi mentre non mi piace solamente Per il bug all'ultimo Novantesimo E niente ragazzi Vi invito a lasciare tanti pollici in su Commentate Condividete Al prossimo appuntamento In vostro gioco ragazzi Vediamo se riuscirò a portarmi Un po' avanti con la divisione Fino ad arrivare Alle partite un po' Quelle più importanti Per poi Andare di qua Non capisco perché non mi ha dato gol Vabbè Non lo so neanche io Bella